Nel nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. O Dio, che nella grazia dello Spirito Santo, hai dato al Vescovo San Bonaventura, una conoscenza viva e profonda delle insondabili ricchezze del mistero di Cristo, e un animo fervente nell'ammaestrare e guidare il tuo popolo, concedi anche a noi di anelare a te, unica fonte di sapienza, per attingere abbondantemente alla pienezza di santità e di vita. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te, nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno. Sia fatta la tua volontà. Come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti. Come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione. Ma liberaci dal male. Amen. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. San Buonaventura. Prega per noi.